Tutto pronto per gli eventi estivi del Summer Magic Garden nel piazzale del Magic Hotel ad Atena Lucana. Dal 21 al 29 luglio l'immancabile festa della birra bavarese. Dal 2 al 7 agosto Italian Street Food con eccellenze del cibo di strada italiano. Dal 9 al 14 agosto festa della pizza e della mozzarella di bufala. E dal 17 al 21 agosto pane, pesce e fantasia. Un modo originale per trascorrere delle piacevoli serate all'aperto in un ambiente estivo e simpatico nel piazzale del Magic Hotel ad Atena Lucana.